presenza amica sento la rugiada posata sul tuo sorriso bianco amica del segreto eterno apro un libro leggo tante righe e rifiorisco com'è bello leggere parole com'è bello ascoltare i suoni della musica che lievi ti soffiano dentro di nuovo sento la tua voce di cristallo aerea compagna del mio dolore immenso la beata stabilità ricerco e l'equilibrio dell'aquila reale che invoco per proteggermi e farmi sentire importante di quel poco che siamo e di quel tanto che siamo una vita in ricerca trascorro mentre umilmente avanzo con passi coraggiosi e determinati così nasce il fiato di qualcosa che è cambiato e che mi vuole sempre diversa ogni giorno al risveglio della mia casa e di tutti i miei cari